Donna. Donna, albero della vita con radici solide e robuste che abbracciano la terra che le ospita. Donna lo diventi con i tuoi primi dolori che ti annunciano la tua fertilità. Donna lo sei quando il tuo grembo accoglie il seme che diventerà il tuo più bel frutto. Donna, non ti senti. Quando c'è chi ti lascia segni sulla pelle e nell'anima. Donna ti scopri quando trovi qualcuno con mani gentili che scopre te. Donna ti riconosci quando le rughe segnano il tuo viso e ricordano la tua esistenza. Donna vuoi esserlo, però, perché hai la forza che ti contraddistingue e una forma d'amore incondizionato che conosce sempre il perdono. Donna vuoi esserlo, perché hai la forza che ti lascia segnano. Donna vuoi esserlo, perché hai la forza che ti lascia segnano. che hai la forza che ti lascia segnano.